Buongiorno. Il progetto del Museo Archeologico Romano di Legnago, svolto in collaborazione con la Soprintendenza Archeologia, Belle Arti e Paesaggio per le province di Verona, Rovigo e Vicenza e con il Dipartimento Cultura e Civiltà dell'Università di Verona, è volto a colmare quella che è una lacuna dell'offerta museale legnaghese, ovvero quella riguardante il periodo romano. A Legnago infatti è presente il centro ambientale archeologico che copre tutto il periodo che va dalla preistoria fino ai primi secoli a.C. e poi il Museo Fioroni riparte con la sua offerta dal periodo medievale. Manca quindi proprio un'esposizione dedicata all'epoca romana, che è però uno dei periodi fondamentali della storia del territorio, proprio perché ha dato forma al paesaggio così come noi oggi lo conosciamo, grazie all'impostazione delle centuriazioni, delle strade romane, del sistema delle ville, quindi è un periodo molto importante. La realizzazione del Museo Archeologico Romano andrà quindi a colmare questa lacuna e a rendere l'offerta museale legnaghese assolutamente unica, perché si andrà ad avere un'offerta che copre dalla preistoria fino alla Seconda Guerra Mondiale, con una concentrazione unica per il territorio provinciale di beni culturali in ambito museale. Il museo sarà impostato in 3 sale principali. Questi 3 ambienti saranno ognuno dedicato ad una tematica specifica. La prima sala sarà infatti dedicata alle attività produttive del territorio in epoca romana, come l'allevamento, l'agricoltura oppure le attività artigianali. La seconda sala sarà invece dedicata agli aspetti della vita quotidiana, con una particolare attenzione alla vita quotidiana nelle ville del territorio, anche perché nella seconda sala è conservato un bellissimo mosaico che proviene dalla villa romana di Venezia Nuova di Villa Bartolomea. La terza sala infine sarà dedicata agli aspetti funerari. Saranno quindi presenti alcuni corredi di necropoli del territorio e anche alcune sepolture particolari, ad esempio la sepoltura di un infante in coppo o la sepoltura anomala di un soggetto, probabilmente di uno schiavo. Infine, sempre nella sala dedicata agli aspetti funerari, vi sarà una sezione dedicata alle lapidi funerarie. L'obiettivo principale del museo è quello di creare un museo innovativo, un museo quindi che utilizzi le nuove tecnologie per far sì che l'approccio del visitatore sia quanto più possibile coinvolgente. Il visitatore verrà infatti accompagnato nel racconto della storia del territorio tramite l'utilizzo di uno storytelling e avrà anche l'opportunità di interagire interattivamente con degli strumenti particolari, ad esempio degli schermi touch oppure delle ricostruzioni in realtà virtuale, e questo proprio per rendere la visita quanto più possibile coinvolgente ed attrattiva anche per le giovani generazioni.